Tempo fa il loro maestro mi ha chiamato a tradurre una poesia sulle ciliegie, sono Alzrisi. Io gliel'ho tradotta, gliel'ho spiegata, l'ho scritta alla lavagna, loro l'hanno ricopiata e l'hanno imparata benino. Adesso il ragazzino ci fa sentire che cosa gli ho tradotto. Allora, tu ti chiami? Giacomo Ferri. Il tuo papà è? Matteo Ferri. Matteo Ferri, te ci è Fiola Matteo Ferri. E la mamma la è? Mila Morigi. Mila Morigi, perfetto. E va bene, da Mila, aspetta un attimo, ecco così. Perfetto. Lode e Zris. Omaggio a te, o vece pienta, che in primavera si una nuvola bianca. Tas di cusar nove cre. Tas in furum che l'inverno usne ande, in zogno, serb, dop e triunfa i culur, traved foi i spunte i tutesur, jak me perli ad cural tond, jam bles babine contint, margherita d'altri. Bravissimo! Abbiamo notato che nella nascita delle ciliegie, da quando diventano, cioè fino a quando dobbiamo mangiarle, diventano, prima c'è il verde, no, prima ci sono i fiori bianchi, vero? Poi ci sono? Le foglie verdi. E poi ci sono? Le ciliegie rosse. Che sono l'emblema della bandiera italiana, bianco, rosso e verde, vero? Sì. Grazie al ragazzino, grazie. Prego. A voi, grazie. Prego. Luana? Yeah.